Io sono l'Avica. Sono fatta di un magma impetuoso che sa di vento, mare e fuoco. La mia pelle assomiglia alle mie radici, alla mia natura. Il punto di contatto tra la mente e il corpo, tra ciò che è dentro e ciò che è fuori. Un rifugio, ogni giorno, lontano dal rumore. Solo mio, ovunque mi trovi. Arrossire, tremare, amare. Senza paura, senza filtri. Sentire tutto, vivere ogni emozione possibile, un continuo divenire. La mia pelle è vita che respira. È la mia voce. Dentro di lei c'è un'anima piena di luce, un'anima vulcanica che vuole scorrere. Libera. L'Avica. Free skin. Free soul.